ci rimanda in vena noi con l'ottava un po' di riflessione. Gli auguri li rifamo a sta serena, con sentimento e grande cognizione. Sto Baldassarre poi non va abbandona, che se presenta un re senza corona. Sprigiona e a Matrecciano se e qui a Mola Coletta è sempre una colonna di casa, qui lo sai è la padrona, per questo qui ringrazio anche la nonna. Guardo alla nipote, gli sprigiona, e anche a tardora ancora non si assonna. Questo senza l'altro è invito di calore per la nipote, c'ha sai tanto amore. Abbi lo calore, cara ragazza, non te lo scordare. Questo è un consiglio, sa, di un genitore, chiamati fortunata per dovere. Chiamati fortunata, che sei donna e mo te sposi ancora, c'è la nonna. In questa casa c'è ancora una colonna che regge tutte poi le fondamenta. Pure Serena qui diventa donna e forse mamma poi un giorno diventa. Poi tanti auguri facciamo alla nonna. Sta bella famigliola ci sostenta. Che piacere vedere questa famiglia. C'è la nonna, la mamma e c'è la figlia. Rassomiglia, per questo marcia per la giusta via, senz'altro lei può fare una famiglia ricca d'amore e sempre d'energia. Ed il discorso sappi si assottiglia, se poi parliamo anche della zia, che è brava e bella sempre, veramente, questo lo testimonia questa gente. Non gli dice, non gli dite niente, col vostro canto rimane a distante, non è corretto, non è coerente, questa veramente sei un gigante. Io la devo lodare veramente, questa l'ha fatta nascere una sorgente e questa portata avanti belle piante, ecco il risultato veramente. Non manca niente, qui con le ciaramelle due persone e un suonatore poi
tanto valente il grande Gigi su da Cagnerone. Qui resti nel ricordo veramente a simbolo d'antica tradizione. E poiché ci troviamo in giusta fase, Iddio ne benedica queste case. Ebbene dunque che l'ultima frase io dedichi senz'altro a questa sposa, che pur se tarda l'ora vi rimase ad ascoltarci felice e rigogliosa. Di questi canti poi non si persuase, perché sappia è di razza generosa, e questa sera proprio son gradito di aver accettato, sappi, questo invito. Io ti ringrazio di esserci venuto, e sappi che ero un po' preoccupato. A un certo punto sembravo smarrito per tu Scanzano che se n'è scordato. Prendo il telefono poi, faccio l'invito, cerco di rintracciarlo sto donato. Non mi risponde Doseneino. Ma che figura, se che disgraziato! Mi sentivo colpevole all'infinito, però Puleo, quello si è embriagato. Però lo vedi qui, sono arrivato, e con me l'organetto e Ciaramella. Bravo, Mario, Andrea stavo preciso. E mandiamo gli auguri di gran fiato che Stefano la mano la inanella. Ci ritroviamo qui in questo sagrato e un nuovo amore vedo si suggella, e noi gli ricantiamo con tutto il cuore, ci saranno i poeti per cantare d'amore. Quando ritorni faccelo sapere che io sono pronto per organizzare. Ti chiamo i poeti de mestiere, tutta la notte rimaniamo a cantare. Noi lo invidiamo tutto sto quartiere. Tu dici spoglio che stai a invidare, ma io se mando a Roma questo invito e tutto l'emigrante è ritornato. Dunque adesso ridaremo il fiato a queste voci che sono state belle, ma forse sai l'orario è trascurato, che il sole ormai cancellerà le stelle. Alessio qui lo vedo preparato per risuonarci un po' le ciaramelle, e con la comitiva ci scusiamo e a lento passo dunque ce ne andiamo. E forza Alessio, riprendi il comando, perché il canto qui mi pare spento, ma se tu suoni ancora io ti canto, perché ancora c'ho da dire qualche argomento.
Andiamo, andiamo.